Chi può mettere a disagio me? Sono astuto e immaterico, lo faccio. Quando mi chiedono di un problema sociale, rispondo che mi frega. La sera mi addormento nella mia pelle dura e nel mio egoismo stagionato. Potessi nell'ultima sezione della mia vita farmi questa e quella e ancora quella, tutte le donne che mi piacciono. Nel silenzio della mia coscienza mi sono fatto strada e sono ricco. Ho lavorato duro con altri come me, che nelle interviste difendo a spada tratta. Chi può mettere a disagio me che ho conosciuto le bassezze estreme della bassa vita? La patria è una triste sfinge che divora chi ci crede. La morte è una falce ingorda che mi aspetta, maledetto chi non la disprezza. Eppure sento che la mia vita si nasconde, che è una serenata che finisce, che è un bacio che perde la saliva. Commento. Il bacio che perde la saliva è la vita futura che hai già scritto con la tua di adesso. Grazie. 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 Grazie.